Di Edmondo de Amicis a mia madre Non sempre il tempo la verità cancella O la sfiorano le lacrime e gli affanni Mia madre ha sessant'anni E più la guardo e più mi sembra bella Non ha un accento, un guardo, un riso Che non mi tocchi dolcemente il cuore Ah, se fossi pittore farei tutta la vita il suo ritratto Vorrei ritrarla quando inchina il viso Perch'io ne baci la sua treccia bianca E quando è ferma e stanca Nasconde il suo dolor sotto un sorriso Ah, se fosse un mio prego in cielo accolto Non chiederei al gran pittor tubino Il pellello divino del coronario di gloria Il suo bel volto Vorrei poter canciar vita con vita Darle tutto il vigor degli anni miei Vorrei vedere il mio peggio e lei Dallo sacrificio mio in giovanita Il mio peggio è il mio peggio e lei Grazie a tutti.